sportivi siciliani, ben trovati con Stadium Sicilia. Siamo pronti anche per questa settimana per parlare di questo weekend calcistico tutto made in Sicily con il Catania, il Messina ed anche il Trapani. Ad accompagnarmi in questa puntata numero 10, Salvo Russo, che saluto. Ciao Salvo, ben trovato. Ciao Ettore. Sei reduce da una trasferta che ti ha fatto un po' piangere, quella di Cerignola. Diciamo che... Eri dispiaciuto? No, sì, assolutamente, ma è così l'umore della piazza, è così in questo momento l'atmosfera un po', come dire, abbastanza rigida, al di là poi delle temperature meteorologiche, però diciamo che in questo momento si è un po', come dire, inclinato il feeling. E in questo momento siamo anche in una fase di attesa per capire bene se i nuovi arrivati possono incidere sul cammino di questa stagione del Catania. Sei d'accordo? Perché dobbiamo adesso vederli all'opera. Non sono tanti, però qualcuno è un titolare sicuro. È un bel rebus, perché, ma non per gli atleti che individualmente possono rappresentare alcune caratteristiche utili al progetto della squadra. Il fatto è che però questa campagna di rafforzamento, tale doveva essere, in effetti è stata una campagna molto dimezzata, molto limitata. Allora, sarà come al solito un weekend calcistico sparpagliato tra il venerdì, il sabato e la domenica, pertanto guardiamo subito la schermata con le partite che ci saranno in questo weekend. Si inizierà appunto oggi con la partita della Latina che gioca in casa con la Cavese, poi sabato alle 15 ci sarà la partita del Messina che gioca in casa con il Picerno ed il Trapani che va a far visita alla Turris. Le due partite si giocheranno alle ore 15, poi ci sarà Crotone Potenza, Foggia Avellino, Sorrento Taranto, Altamura Giuliano. Domenica invece le partite saranno soltanto due: Juventus Next Generation che giocherà in casa con il Benevento, il Monopoli che ospiterà il Catania, e si concluderà questa sesta giornata di ritorno con la partita Casertana Cerignola. Diamo uno sguardo anche alla classifica, perché partiamo da una classifica un po' ingarbugliata per il Catania che deve guardarsi sia davanti che alle spalle. In testa abbiamo il Monopoli con il Cerignola, 48 punti, 46 l'Avellino insieme al Benevento che tra l'altro ha esonerato, e lo sappiamo tutti, Gaetano Auteri, con 42 il Potenza, con 40 il Crotone, 35 punti per Trapani, Catania e Picerno, con 34 il Giuliano insieme al Sorrento, 32 per l'Altamura, con 31 Juventus Next Generation, 29 per la Cavese con il Foggia, 27 Casertana, 26 Latina, 23 un sicuro ritrovato Messina in classifica, con 6 punti la Turris, si chiude addirittura con un -6 il Taranto. In questo girone C abbiamo capito che probabilmente Turris e Taranto saranno già le predestinate ad una certa retrocessione, poi ci sarà tutto il gioco dei play-out, ma di questo ne parleremo sicuramente nelle prossime settimane. Adesso apriamo ufficialmente la nostra puntata, lo facciamo subito con il Calcio Catania. Lei presenta Sicilia, prima era Trinacria, proprio adesso ando cianco, c'è due mitico punto che si chiama Catania. Allora, Catania che torna dalla sconfitta di Cerignola netta per 2-0, nel frattempo possiamo già vedere le immagini e voglio subito sentire, a distanza quasi di 7 giorni, quella sconfitta quanto può incidere adesso in quest'altra ennesima trasferta difficile di Monopoli. Salvo. Sai, la trasferta di Cerignola era un bivio importante per il Catania che veniva da una vittoria convincente ottenuta contro il Giuliano. Sembrava quello il momento della crescita esponenziale di una squadra che è ancora in cerca della propria identità. Sì. Perché poi la carenza vera, il tallone di Achille è proprio la continuità, no? È una squadra che nell'arco di queste partite di campionato, che sono 25, non è mai riuscita a trovare la continuità necessaria, quantomeno per dare al gruppo una certa solidità, una certa anche convinzione. Mentale, certo. Soprattutto mentale di approccio. Sì. La partita di Cerignola
Era importante per questo, perché ti andavi a confrontare con una squadra che è in piena salute e peraltro il Catania contro avversari di un certo peso specifico aveva sempre comunque tirato fuori delle prestazioni. L'inizio è stato abbastanza interessante, i primi 15-20 minuti, poi il Catania si è un po' smarrito dal fatto dell'infortunio di Dal Monte, ma soprattutto anche l'espulsione di Frisenna, che potrebbe anche starci perché i falli c'erano, però è chiaro che il buonsenso porta a pensare che un arbitro dopo 20-25 minuti crea giustamente questa disparità che può compromettere poi alla fine il risultato finale. Purtroppo il signor Ancora della sezione di Roma 1 non è nuovo a questi episodi, cioè è il suo modo di arbitrare. Chiaramente nell'economia di questa partita pesa soprattutto la prima ammonizione, perché una ammonizione a 2 minuti all'inizio della gara, sai, un arbitro magari avverte l'arbitro. Ecco, lì magari un po' di buonsenso l'arbitro potrebbe quantomeno, non dico soprassedere, ma richiamare verbalmente il giocatore, fargli capire che insomma la prossima. Effettivamente il secondo fallo è stato molto più netto da ammonire. Secondo fallo però, ci può anche sommato stare. poi a quello che era successo prima. Poi la gestione del giocatore, anche quella può essere importante. Frisenna è un catanese doc. Beh, sai, la foga forse del debutto con la maglia si voleva del mettere Catania in questa stagione. in gioco e dimostra soprattutto dare il massimo. Sì. A volte sai però questo è quello proprio che ti frega, no? È vero. Quando uno cerca, ma in tutti i settori, anche nel nostro, Ci può anche stare. Di dare il 200% spesso non è forse la cosa migliore da fare. Però al di là di questo, nell'economia di quella partita, certo, gli episodi poi sono importanti, tutti negativi per il Catania, perché l'infortunio a Del Monte, che stava pure giocando bene ad un certo punto, lì ti cambia il quadro di tutta la partita, perché poi Jimenez lo devi arretrare, perché poi devi fare delle variazioni tattiche. Devi fare assolutamente perché con l'uomo in più sconvolgi completamente l'andamento di una partita che magari avevi preparato in una maniera e poi i fatti ti hanno portato a cambiarla. A proposito di cambiamenti, c'è l'arrivo di un altro giocatore, questo Allegretto, che credo possa servire tantissimo al Catania. Viene dal Picerno e credo che potrebbe ulteriormente far salire anche il tasso tecnico di questa squadra, soprattutto nel reparto difensivo. Tu che ne pensi, Salvo? Adesso sarà il campo, no? Chiaro, il campo è quello che decide tutto, ci mancherebbe. Le credenziali però ci sono, Le credenziali ci sono, il problema è che adesso il Catania ha la coperta corta in tanti reparti, soprattutto quello difensivo, perché poi la partenza di Castellini, che era preventivata. Guarda, non parliamo, ne parliamo dopo di Castellini, perché dobbiamo aprire veramente una parentesi considerevole, perché adesso voglio farti sentire invece le prime parole del neo catanese Allegretti. È un sogno veramente che si realizza, perché la vedevo quando era in Serie A, quindi è un sogno che veramente si realizza, che avevo da bambino. E ringrazio la società per avermi dato questa opportunità e al Picerno per avermi dato la possibilità di venire qui, in questa grande piazza. Ti dico la verità, in fase offensiva già a Picerno impostavamo a 3, quindi non mi è cambiato niente. In fase difensiva invece è cambiato un po', però alla fine la difesa a 3 c'è più copertura, tra i difensori, quindi è anche un po' più facile, direi. Quindi poi grazie ai consigli del mister e le sue direttive mi adatterò a questo modulo. Diciamo che venire qui e trovare giocatori come Inglese, come Di Tacchio, come Luperini, posso dire molti, è un grande onore e una grande emozione, perché sono giocatori che hanno giocato in serie importanti e quindi per me è un onore veramente trovare e giocare con loro. Siamo concentrati a fare meglio, perché sappiamo che veniamo da una brutta partita e siamo concentrati a fare meglio già dalla domenica. Monopoli è una bella squadra che non è un caso che sta lì, nelle prime posizioni della classifica. È una squadra rognosa e dobbiamo dare tutti, dal primo all'ultimo, anche chi entra, chi gioca, qualcosa in più per portare la partita a casa.
Allegretto e Don Allegretti, quindi perdonate il mio lapsus. Parliamo adesso di quello che è il quadro completo dei nuovi arrivati in casa Catania. Abbiamo anche una schermata, la commentiamo insieme a Salvo e poi giustamente metteremo anche un piccolo tassello su quella che è stata anche la vicenda Castellini. Allora, acquisti: Dini dal Catanzaro, Farroni dal Svincolato, dall'Arezzo è arrivato dal Fabro, dalla Salernitana dal Monte, Frisenna dal Messina, Allegretto dal Picerno e poi c'è questo De Paoli dal Giuliano, mentre invece, come potete ben vedere, sono molte le uscite: Adamonis, Tirelli, Popovic, Verna, Silvestri, Chiarella, Carpani, Chiricò, D'Andrea, Maffei, Rapisarda, Zanellato ed infine, ahimè per tutti secondo me, Castellini. Però posso dire una cosa, secondo me, credo che la sposerai pure tu: la grande chance che si dà ad un giocatore come Castellini non poteva non essere effettiva, nel senso che quando ti chiama una squadra che sta per probabilmente passare dalla Serie B alla Serie A, è una chance che bisogna dare ad un ragazzo giovanissimo che ha dato tantissimo al Catania, quindi c'è un'amarezza da una parte, però io credo che tarpare le ali ad un giocatore, ad un ragazzo che è cresciuto volendo qui a Catania, non poteva non essere così. No, allora il malcontento, sai, si esprime in tanti modi e la tifoseria comunque capisce benissimo che per il ragazzo l'opportunità è importante. Il problema è che fino a qualche settimana fa in società tutti ritenevano, almeno a parole, sì, che almeno in questa sezione di mercato non si discuteva. Che sarebbe rimasto? No, il ruolo anche all'interno del giocatore che è cresciuto a Catania, che è una bandiera, perché poi i tifosi si affezionano a quelle che sono le bandiere e in questo momento di bandiere il Catania, diciamo che francamente non ne ha. Beh, adesso andando via giustamente Castellini, praticamente non è rimasto più nessuno del vecchio gruppo della Serie D. Questo fa parte di quelle che poi sono le strategie normali di una società che durante l'anno serve anche quello il mercato di gennaio, a volte per rimediare, a volte per riparare. Sistemi anche un po' i bilanci. Occhio al bilancio, ed è naturale che se il Catania in questo momento del campionato della stagione, invece di stare all'8º posto, era lì a lottare tra il primo e il secondo posto, forse qualche cosa sarebbe cambiato. È chiaro che non ti privi di Castellini, ma questo è indubbio. Certo. Il problema è un altro: è andato via Castellini, ma lo ribadiamo per l'ennesima volta, quello che ha scoraggiato un po' tutti gli osservatori esterni, ma soprattutto i tifosi, è il fatto che le operazioni di mercato sono state quelle a lumicino. Sì, ci si aspettava qualcosina in più. Perché soprattutto anche nel reparto offensivo, no? Reparto offensivo, ma a Inglese si cercava una punta pesante. È un puntello qua e là, perché adesso a centrocampo ci sono dei problemi contingenti, in difesa anche, in attacco non ne parliamo, quindi non era il problema quantitativo come si è fatto l'anno scorso sono arrivati 12-13 giocatori, adesso il numero preciso non me lo ricordo, che poi non hanno, diciamo che potevano essere pochi i nuovi arrivati, ma con un tasso di qualità maggiore per poter quantomeno bilanciare quelli che potevano essere i progetti. Sì, e questo è un tassello. L'altro tassello era dare solidità lì dove ti mancano le seconde linee, dove ti mancano i ricambi. Sì, è vero. E quindi dare lì forza, perché poi nella gestione dei cambi Toscano nelle ultime partite ha avuto grandi difficoltà. Allora, abbiamo parlato di Toscano, subito la conferenza stampa di oggi con le battute che arrivano certamente anche in riferimento al mercato. Dove potevamo fare meglio era il reparto avanzato, perché dietro rientra Di Gennaro e quindi spostando anche Anastasio nel ruolo di difensore, quindi sei coperto là, perdi Castellini per queste motivazioni. In mezzo al campo aspetti di rimanere, che ritorni Sturaro, perché se no hai un calciatore in più. Hai preso Frisenna che ha caratteristiche diverse, che ti può dare un grosso contributo. Davanti in questo momento siamo in grossa difficoltà
e anche domenica. A volte noi dove abbiamo dato continuità alle nostre prestazioni, ai nostri risultati? All'inizio del campionato, dove eravamo tutti al 100%, ti mancava. Io oggi facevo una riflessione, non mi ricordo una conferenza stampa dove ho detto oggi ho tutto a disposizione, non me la ricordo. Dobbiamo stringere i denti in questi 15 giorni perché ce ne abbiamo 9/10 tra squalifiche e infortuni, ed è un aspetto dove stiamo lavorando anche per migliorare quello. Rientrando Stoppa, rientrando Del Monte, rientrando Montalto, non ce l'ha in questo momento, avevi bisogno di un attaccante, non è arrivato, però fra 15 giorni rischi di affollare un reparto che magari ha caratteristiche diverse, però è già numericamente a posto. Ripeto, oggi solo quello che ci poteva dare una mano era quel reparto. La cosa più importante e positiva è che i fuorilista oggi ci sono più, tranne Monaco non ci sono più, quindi non c'è neanche da gestire quella situazione. Dall'inizio dell'anno ad oggi abbiamo dovuto gestire tanti fattori, dai fuorilista, dal mercato, dal campo d'allenamento, che oggi abbiamo trovato Mister Bianco, che ci dà una grossa mano. Sono tante cose che stiamo cercando di migliorare. Se vuoi strutturarti per arrivare a risultati e continuità dei risultati. Che sia indebolita bisogna vederlo, perché, ripeto, il reparto dove potevamo fare qualcosa in più era il reparto avanzato, dove per tante vicissitudini, poi c'è una questione anche di lista, cioè tu cerchi di mandare via i fuorilista, ti affolli un'altra volta per creare di nuovo il fuorilista, quindi la prima parte del mercato si è pensato a fare quello, la seconda parte chiedi Finotto, eravamo d'accordo, Finotto non lo danno più, danno via Capello, quindi Finotto non si muove più, vai da un altro, non lo muove la società, vai da un altro, non vuole venire a Catania, e ti sei ritrovato. Oggi l'obiettivo è, devi tenere duro 15 giorni, 20 giorni, finché l'organico e il reparto avanzato ritorni con Stoppa, Dal Monte, Montalto, Cerignola, altre difficoltà che abbiamo affrontato durante l'anno, che a volte con la questione di questi tanti infortuni, a volte arrivi come domenica a Cerignola, all'ultimo momento, la mattina della partita, a cambiare strategia completamente. De Rose con la febbre, quindi deve giocare Frisell, guarda caso espulso. Montalto non ce la fa, deve giocare Dal Monte che magari potevi risparmiare. A volte hai fatto giocare calciatori al limite, anche i cambi, certe scelte le hai fatte al limite. Calciatori che avrebbero bisogno di rifiatare, magari non sono in condizioni al 100% di far giocare per forza, quindi sei costretto a fare delle scelte obbligate. Questa è la difficoltà che abbiamo avuto fino ad oggi. Andare a prendere altri giocatori e creare altre fuorilista, oggi troveresti le stesse problematiche che hai avuto a luglio. È una situazione che poi è come un cane che si morde la coda. Quando devi fare delle scelte obbligate e devi far giocare dei calciatori, per esempio, sta rientrando Lunetta, non so se rientra domani a pieno regime con la squadra, lo rischi o non lo rischi? Se lo rischi di perdere un'altra volta, quindi c'è un altro infortunato. Per questo vi ho detto che le difficoltà che abbiamo affrontato di fare delle scelte obbligate e anche al limite certe volte. Domenica Inglese ha corso per un centrocampista, per l'esterno, per il difensore, oggi avrebbe bisogno anche di rifiatare. È un momento di difficoltà e l'abbiamo passato per diverse settimane. Io oggi voglio vedere la mia squadra tutta al completo e esprimere il massimo del potenziale che c'è questa squadra. Questo voglio vedere oggi io, che dall'inizio del campionato, per tanti fattori, per tante problematiche, non l'abbiamo mai avuta. Abbiamo gli ultimi 90 secondi da dedicare al Catania. Le parole di Toscano sono state forti, chiare, però adesso bisogna far parlare il campo, come hai detto bene tu, e devono parlare soprattutto questi nuovi arrivi. Sono arrivati solo questi ci teniamo, speriamo che tutto possa comunque evolversi in positivo. Toscano ha ragione in un punto, quando dice che nell'arco di questa stagione non ha mai potuto schierare la stessa formazione, ed è vero, ha dovuto sempre cambiare, a volte cambiare proprio in corsa ad opera, e a Monopoli
avrà lo stesso problema di mettere su un 11 che possa competere. Sì, competere. Perché poi stai andando a giocare in casa della prima in classifica, quindi devi metterci anche una tua determinazione che vada al di là di quelli che sono i tuoi limiti tattici e tecnici. L'approccio sicuramente è indispensabile, però poi devi fare i conti con le assenze per infortuni e per squalifica. Non ci saranno Quaini e Frisenna squalificati, non ci sarà Montalto perché ha un problema muscolare anche lui. Si sapeva di Del Monte. Sui rientri Toscano però ha detto vediamo un po', dobbiamo valutare, perché poi gli infortuni sono troppi e rischiare ulteriori infortuni. Questo è anche vero, però potrebbe essere deleterio. Però intanto insomma. la partita incombe e quindi bisogna mettere da parte tutte queste situazioni che si sono venute a creare questa settimana. Bisogna scendere in campo, giocarsi la partita contro la prima in classifica e credo che bisogna superarsi anche dal punto di vista mentale per poter portare dalla Puglia un risultato positivo. Quello è già uno stimolo, quando giochi con avversari di un certo tipo è già uno stimolo di per sé. Quindi dobbiamo fare forza solo su questo in questo momento. Ci dobbiamo fermare perché abbiamo la pubblicità e poi rientreremo in studio per parlare del Trapani. Benvenuti da Giada Immobiliare. La professionalità come punto di partenza, la qualità dei servizi come riferimento essenziale. Tutto questo è Giada Immobiliare di Giuseppe D'Antoni. Servizi di compravendita ed affitti, supporto per concessioni mutui e consulenza finanziaria ed inoltre assistenza a partecipazione ad aste giudiziarie e consulenza tecnico-legale. Giada Immobiliare, via Etnea 734, Catania. Info 095 61 74 981 oppure 095 61 74 973. Visita il sito con le nostre proposte www.giada-immobiliare.it. Giada Immobiliare, insieme a te per comprare e vendere. Eccoci rientrati, siete con Stadium Sicilia, appuntamento live con il weekend calcistico di Lega Pro, il Catania, il Trapani, il Messina, in diretta sul canale 15 del digitale terrestre di 7 Gold, ma anche in contemporanea sulla piattaforma HBB TV di Globus Television. Adesso la parentesi dedicata al Trapani Calcio. Trapani Calcio che viene a sua volta da un momento super positivo perché con l'arrivo di Pazienza, con tanta pazienza, sono arrivati i risultati positivi e anche alcuni giocatori nuovi in questa rosa. Come vedi in questo momento questa situazione del Trapani, Salvo? Allora, la stagione del Trapani fino a qui è stata altalenante, no? In tutti i sensi, nel senso che sono cambiati dei tecnici, Antonini non si è fatto mancare sicuramente nulla. C'è da evidenziare come Antonini abbia in qualche modo fatto muro contro Capuano, allenatore che lui aveva scelto, doveva essere allenatore della svolta, e poi lì non se ne sono mandati a dire, soprattutto Antonini, che evidentemente rimprovera a Capuano la gestione dello spogliatoio e di alcuni giocatori, tant'è che sotto sotto Antonini imputa a Capuano la cessione di Lescano. Sì, è vero. È chiaro che Lescano a quel punto ha detto chiaramente che non voleva più stare lì. E lo spogliatoio poi di fatto si è spaccato, come sempre poi l'allenatore che paga, ma in questo caso il Trapani ha ancora le chance giuste, le credenziali per tirarsi fuori da questa situazione. Mercoledì c'è anche la partita di ritorno di Coppa, tra l'altro. E c'è anche la partita di Coppa, quindi su due fronti il Trapani può impegnarsi in un finale di campionato. Interessante. Potrebbe essere interessante, a meno che
l'andazzo è quello, cioè vinci una partita, magari poi non riesci a dare continuità. Forse la continuità sarebbe certamente fondamentale. Sentiamo le parole anche di mister Torrente al termine della bella vittoria contro il 4-2, è una prospettiva interessante proprio per il suo gruppo. Io ho cercato di lavorare sulla testa dei ragazzi in questi 2 giorni, al di là del discorso tecnico-tattico. Poi a volte nel calcio nascono le cose per empatia, quindi poi cerchi di motivarli, di parlare, perché come dicevo ieri, questa è una squadra che molti di loro sono sotto il loro standard di prestazioni, sono tutti ragazzi che potenzialmente possono fare di più, ne sono convinto. C'è qualcuno che deve migliorare fisicamente, c'è qualcuno che può fare di più, quindi è una squadra che può soltanto migliorare col lavoro quotidiano, quindi so che è una squadra che ha avuto anche problemi anche a livello fisico, tanti dei ragazzi, e quindi questo poi condiziona anche le prestazioni. Però ho avuto delle risposte dai giocatori meno giovani, quelli che sanno e hanno vissuto per esperienze queste situazioni, ma mi aspetto ancora di più, si può far sempre meglio e bisogna lavorare per migliorarsi sempre. Un Torrente determinato, chiaramente lo aspettano 2 partite importanti, soprattutto questo ritorno di Coppa che potrebbe permettere alla squadra siciliana di avere un posizionamento importante. Attenzione, il posizionamento importante scatta se la vinci la Coppa però, perché poi c'è sempre una finale eventualmente da giocare. Sì, è chiaro che però c'è un'opportunità per il Trapani e quindi te la giochi. Certo. In questo caso in campionato il calendario ti sta anche dando una mano, perché giochi contro la Turris, che sappiamo partita assolutamente abbordabile. E in questo momento è una partita assolutamente abbordabile, perché i problemi societari della Turris hanno di fatto compromesso tutta la stagione della squadra campana, con i giocatori che sono lì sul piede. Guerra, diciamo stagione ormai andata per così come il Taranto, Turris, no? come il Taranto, questa è la storia di questo campionato, per cui diciamo che a Trapani faranno i debiti scongiuri, ma insomma il risultato positivo da questa trasferta dovrebbe arrivare. Chiudiamo il discorso sulla squadra di mister Torrente e lo facciamo con il punto di Enzo Biondo. Rinfrancato nel morale e tonificato soprattutto nel carattere dalla bella vittoria conquistata contro il Potenza, il Trapani guarda oltre nell'immediato alla trasferta di Torre del Greco contro una formazione che, classifica alla mano, non dovrebbe rappresentare un ostacolo insormontabile, ma soprattutto si proietta già alla gara di ritorno di Coppa Italia che si giocherà martedì sera a Rimini e si partirà dallo 0-0 conquistato o registrato, per meglio dire, nella gara d'andata disputata al Provinciale. In ordine di tempo bisogna pensare alla Turris, a non sottovalutare un avversario che anche nell'ultimo turno ha creato qualche problema alla corazzata Avellino. Chiaramente il Trapani giocherà in terra campana per conquistare il secondo successo consecutivo, perché ha voglia di recuperare posizioni, di quantomeno scavalcare alcune delle formazioni che lo precedono e peraltro cercare di sfruttare anche così la spinta derivata dall'arrivo del nuovo tecnico Vincenzo Torrente, che sembra, condizionale d'obbligo, essere riuscito a trovare la giusta chiave di lettura anche nelle scelte da effettuare nel momento in cui poi
la squadra dovrà scendere in campo. E la bella e piacevole sorpresa è rappresentata certamente dal giovane Anatriello, che nell'ultimo turno ha realizzato 3 gol e facendo così un pochettino dimenticare il passaggio di Facundo Lescano nelle fila dell'Avellino. Dunque prima Torre del Greco e poi martedì, quindi 3 giorni dopo, la decisiva e fondamentale partita di Rimini, perché metterà in palio non soltanto la possibilità di giocare per il secondo anno consecutivo per la conquista della Coppa Italia, Trapani l'ha vinta lo scorso anno in Serie D, ma di guardare oltre, e significa poter puntare ad aggiudicarsi il trofeo, ma a partecipare ai playoff in una posizione nettamente privilegiata. Ci dobbiamo fermare, abbiamo un altro spazio pubblicitario per poi chiudere con il Messina. Gioielleria Battaglia. La bellezza, l'eleganza, la qualità. Gioielleria Battaglia. A Catania, in via Gabriele D'Annunzio 224. Perché da noi un dono è per sempre. Seguici anche su Facebook. Ultimo spazio all'interno di Stadium Sicilia, spazio dedicato come al solito all'ACR Messina. Messina reduce da una bella campagna acquisti, abbiamo 60 secondi da spendere a questo nuovo progetto del Messina e poi sentiremo anche mister Banchieri. Io credo che il Messina abbia veramente lavorato bene in questa sessione di mercato. Sessione di mercato completata con innesti importanti, anche concessioni importanti se vogliamo, però il DS Roma ha lavorato secondo me bene per le prospettive, per le ambizioni del Messina, che naturalmente cerca di tirarsi fuori dalla zona rossa il più presto possibile. Adesso il Messina ha le possibilità per farlo, perché credo che cambiato l'allenatore, cambiato anche la proprietà, è certo, soprattutto anche, direi la proprietà, che è stata quella che ha dato la svolta all'idea di questo Messina in Lega Pro, no? Sai, cambiata la proprietà significa che c'è un'apertura di credito anche verso la tifoseria, chiaro, che adesso si sta riavvicinando alla squadra dopo anni di contestazione. Sappiamo. E sentiamo invece le battute dopo la vittoria contro il Latina di mister Banchieri, fiducioso al massimo sui suoi ragazzi. Guardate, la sensazione è la stessa di quando sono arrivato, di quando abbiamo attraversato lo stretto col pullman arrivando da Caserta. La sensazione è vedere questa tifoseria, vedere le persone quanto ci tengono, vedere 2 giorni fa l'incontro con i tifosi. Per me quelle sono le sensazioni per cui si fa calcio. E quindi, nonostante le difficoltà, perché non era semplice dopo un minuto, qualche minuto, andare sotto, la squadra ha reagito come deve reagire una squadra vera, una squadra che sa cosa deve fare, una squadra organizzata, una squadra qualitativa, una squadra che non molla mai. E poi siamo riusciti a ribaltarla, credo, creando parecchio, giocando anche bene a calcio. Io, se non fossi convinto che possiamo salvarci tutti insieme,
con i ragazzi, con il club, con i tifosi, con tutti voi. Io chiaramente ne sono convinto da quando ho preso l'aereo di notte per arrivare. Lo spirito è quello che devo trasmettere io. Lo spirito della squadra, l'atteggiamento della squadra è quello che devo trasmettere io con il mio staff e con tutto il club. I ragazzi sono stati bravi a recepire quello che è la mentalità, perché non diamo per scontato che in poco tempo si possa acquisire, poi con ragazzi appena arrivati, quindi qualche giorno, però io dico che grazie a questa piazza, grazie a quello che è la storia di questa piazza, che non scopro certamente io, non faccio piaggeria perché non ce n'è bisogno, tutti abbiano chiaro cosa dobbiamo fare. Poi abbiamo qui Marco Crimi, che è nato in questa città bellissima e penso che abbia dentro di sé quel fuoco sacro che serve trasmettere. E io quotidianamente lo faccio con tutti. Io credo che una caratteristica fondamentale di una squadra, oltre a saper giocare bene a calcio come abbiamo fatto, sia quella di saper soffrire insieme. Quando c'è da soffrire bisogna soffrire. E questo credo che debba incarnare il nostro spirito e l'abbiamo fatto e siamo contenti e per qualche ora festeggiamo anche e poi fra qualche ora dobbiamo preparare un'altra partita per noi molto importante e decisiva come tutte, perché qualcuno di voi ha detto prima, ed è la verità, questa partita vale 6 punti, perché 3 li abbiamo fatti noi e 3 li abbiamo tolti a loro, quindi è aritmetica. Siamo in chiusura di trasmissione, la partita che giocherà il Messina è impegnativa contro il Picerno, ma credo che la mentalità è quella giusta per fare risultato, avvicinare sempre di più la quota salvezza e anche dare una mano al Catania, perché il Picerno ha 35 punti come il Catania. Classifica cortissima. Sì, è vero. Sono tutti là, oltre alle capoliste, poi per il resto è una classifica davvero apertissima, assolutamente. Abbiamo concluso la puntata odierna di Stadium Sicilia. Come al solito ringrazio il collega della puntata odierna, ovvero Salvo Russo. Buona partita a Monopoli. Grazie Ettore. Sarà una lunga trasferta. Sarà lunga. Benissimo, noi ci congediamo da voi e vi diamo appuntamento chiaramente a venerdì prossimo in diretta alle ore 15 sul canale 15, anzi alle 15:20 per essere più esatti, sul canale 15 di 7 Gold, ma anche in diretta sulla piattaforma HBBTV, sempre del canale 15 di 7 Gold con Globus Television. Grazie a tutti per essere stati con noi e buon weekend calcistico.